il regno argilla no il regno del granchio più sabbia qua che argilla eccolo qua eccolo torco di diaz eccolo qua questo è un meccanotto eccolo un altro eccolo qua sulla riva scappa scappa se ci provi coglione vieni qua cazzo di cunno è rimasto incastrato eccolo qua nascosto ma io ti sgamo cominci a avere anche tu della pinzata io mi cago perché mi fanno schifo madonna di navigazione guarda che stava finendo sotto la mia stessa fra sotto la mia stessa eh due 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 uno qui c'è un altro si tu prendi questo che ho messo qua ma porco di diazio ma nooo è piuttosto che però sei veramente imposto ho piegato la rete piuttosto vaffanculo il rosbif non se l'è cagato nessuno piano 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 bisogna avere qua è oro guarda come frana sto arrivando sto arrivando nel canneto io mi caghi indossa guardalo la faccio una guata di quelli guarda come qua sotto coi diezio ti prendo subito talmente piccolino eccolo mappa vabbè prendiamo che troiello c'è problemi di rete aspetta che scende io prendo quei due la grossi lascialo andare vabbè fammi scendere fammi scendere dai coglioni adesso li carico tutti e due ma è lì è lì è lì ma che scemo che va controcorrente questo punno vieni bravo guarda di là due li vedo già da qua ma sei proprio un coglione prendilo adesso riattacca tutto prendi con le mani ma sto cazzo mi sento già gli animaletti che mi manda per tutto dai Pietro con le mani ma sta adesso guarda che cade qua qui ce ne sono due tantissimi baluva bravo pirla guarda là guarda quello come viaggia hai preso quello che c'è sulla spiaggia guarda quella incazzata che scemi che sono che palla adesso che sei lì non si rompa guarda lì piccolino prendiamolo e facciamo vivere beh abbiamo avuto un'impennata di cattura